tutti voi sapevate che il bonus scadeva a fine dicembre per tutti coloro che avevano avuto l'opportunità comunque di fare almeno il 30% dei lavori entro il 30 di settembre. La variante dove sta? Sta che hanno dato una proroga, anche se noi volevamo qualcosa di più, fino a marzo, per cui tutti coloro i quali entro sempre il 30 di settembre dell'anno in corso hanno fatto il 30% possono avere ed usufruire del 110 per ultimare le opere, la cui scadenza è marzo, prima era dicembre, quindi diciamo che ci sono 3 mesi in più di tempo per dare finite le opere, e questo dà un pochino più di respiro, anche perché c'è stato un periodo insomma di sosta perché non ritirano i crediti, c'era un po' di dubbio le imprese, difficoltà di materiale, c'erano un insieme di cose che trovano ampiamente giustificato almeno questi 90 giorni di tempo. Per quanto riguarda poi la continuità, le case singole non avevano più bonus per quanto riguarda il 110 e invece verrà comunque data l'opportunità abbassando il valore al 90%. In quale situazione? Solo quando il proprietario, oltre a vivere la casa, quindi ci abita dentro, è prima casa, e sempre che lo stesso abbia un reddito, non è proprio un concetto ISEE, ma che non sia superiore ai 15.000 euro. Come funziona un po' la cosa? Si somma praticamente, se c'è un utente solo, se hai meno di 15.000 euro può fare il 90%. Se nello stato di famiglia c'è dentro anche la moglie, si sommano i redditi dell'uno e dell'altro, si divide per 2 e quello che ne diviene come divisorio, se sempre è inferiore ai 15.000 euro, uguale o inferiore, bene il 90%, altrimenti non lo possono fare. Se c'è un figlio a carico, l'equazione è la somma dei 3 redditi, se il figlio ne ha, diviso 2,5, se sono in 4 diviso 3, se sono poi in 5 diviso 4 e così via. L'importante è che sia prima casa, che sia abitata, reddito sotto i 15.000 euro. Puoi fare il 90%, altrimenti non puoi fare il 90% e puoi usufruire degli altri bonus. Per quanto riguarda i condomini, lo stop del 110 inizia da quando entra in vigore il decreto legge, che è il 25 di novembre. Quindi entro il 25 di novembre bisogna avere depositato la CILA e la delibera assembleare. Tutti coloro che entro il 25 novembre hanno quindi fatto CILA depositata assieme alla delibera assembleare possono usufruire del 110, gli altri no. 110 che trova nel 2024 una riduzione al 70% e nel 2025 trova una riduzione al 65%. Questo è un po' quello che il governo ha sancito. Noi cosa volevamo? Noi volevamo che ci fosse un periodo transitorio molto più ampio. Volevamo che tutto sommato il 110 rimanesse almeno sui condomini per tutto il 2023. E siamo quindi un po' insoddisfatti, un po' anche, oserei dire, anche basiti su questa non comprensione da parte del governo di quelle che erano le nostre necessità, volontà, che non sono volontà solo dell'ANCE, ma hanno un confine ben più ampio, sia in termini di benessere, perché parliamo di edifici che vanno ad essere rigenerati, e parliamo di un'economia che è ben più ampia, no? Però prima di parlare di tutte queste cose, 90, 110, si diminuisce a chi è definito, noi volevamo, forse abbastanza chiara, ma soprattutto chiara lo è, ma soprattutto risolto il problema dello sblocco dei crediti. È inutile che noi si continui a parlare di questo e di quell'altro, di cosa possiamo scontare, se poi, una volta eseguiti i lavori, noi non abbiamo l'opportunità di vendere i nostri crediti a qualcuno, vedasi la banca,
per prima no, adesso addirittura anche le poste hanno chiuso l'opportunità di acquisire questi crediti, addirittura per noi imprese già da tempo, ma l'hanno chiusa anche a favore oltretutto dei privati. Ricordo che nei cassetti fiscali le nostre imprese hanno 6 miliardi di euro da scontare. Con questi cassetti fiscali pieni, questi crediti noi non paghiamo né i nostri dipendenti né compriamo il materiale. Quindi è indispensabile che questa soluzione sia provveduta. Ma poi ritorno sempre a quello che dico, che il 110 dovrebbe avere una valenza e dovrebbe essere così importante che se ne dica. Ascoltavo Radio 24 questa mattina dove qualcuno faceva dei commenti e dicendo ancora che il 110 ha creato frode. Non è vero, ha creato una frode che oserei dire essere fisiologica, meno del 2%, ma soprattutto ha tolto lavoro nero, ha rimesso in corsa un'edilizia e quindi un PIL non a caso a un terzo. E oltretutto crea anche un gettito fiscale, perché i famosi 67 miliardi, sicuramente molti rispetto a quanto avevano previsti, hanno comunque un rientro velocissimo che è del 47%, che è relativamente ad IVA e ad imposte. Lavoratori, 250.000 lavoratori in più. Allora, se questo fosse stoppato, cosa succede? Succede esattamente il contrario di quello che sta succedendo adesso. Le aziende si fermano, perderemo 150.000 operatori, faremo cassa integrazione, non voglio pensare quanto potrebbe costarci, e quindi vorrei ancora una volta che non si ragionasse solo per uscita di cassa, ma ci fosse una condivisione di quello che è il concetto di 110 tra la ragioneria dello Stato, tra le imprese e tra anche i committenti. Dovremmo essere capaci di fare un cerchio di vedere quali sono i dati negativi, correggerli, e quali sono i dati positivi, ed andare avanti, perché se ciascuno di noi continua a ragionare solo per gli interessi personali o per i doveri che ha, non ce ne caviamo un buco davanti. Se lo Stato e il governo continuano a dire noi abbiamo 60 miliardi, non li abbiamo da spendere, ovviamente questo è dilazionato nel tempo, perché non sono 60 miliardi adesso, li abbiamo fatti e ancora dovremmo farne. Probabilmente se ragioniamo così, con una certa comunione tutti insieme, forse riusciamo a fare qualcosa. Viceversa la vedo abbastanza dura, e il rovescio della medaglia, come dicevo prima, sarebbe abbastanza triste. Abbiamo dato anche delle soluzioni. Come facciamo per ampliare questa opportunità di vendere? ABI ed ANCE hanno anche chiesto di ampliare questa capacità attraverso l'opportunità delle banche di compensare i crediti con i debiti degli F24. Se le banche le comprassero direttamente, probabilmente avremmo anche più disponibilità. E poi anche quella di ampliare il periodo entro il quale noi dobbiamo scontare queste opere, passare dai 5 anni ai 7, anche questo ci aiuterebbe. Io spero proprio che le cose siano prese in considerazione. Devo anche dire sinceramente che è un periodo dove il governo, sia Meloni che i ministri, chiacchierano con l'ANCI, cosa che fino a poco tempo fa non è mai successo, quindi questo mi dà anche l'opportunità di credere che qualcosa insieme potremmo fare di buono. Me lo auguro proprio, non per il bene delle sole aziende dell'edilizia, non solo per i nostri dipendenti, ma un po' per un'economia generale e per una bella Italia, perché le nostre case sono ancora quelle che consumano di più delle nostre macchine. Inquiniamo e non dobbiamo inquinare, e dovremmo anche metterci una volta per tutte al passo, la nostra politica al passo con quelle che sono le norme europee che da sempre invochiamo, 2030 e 2050. Ce la faremo, evviva, sempre avanti.